Una nuova area attrezzata per la pratica dello sport all'aperto. Ci troviamo in via Benedetto Croce a San Donà di Piave, un progetto che è stato realizzato dall'amministrazione comunale grazie a dei finanziamenti ottenuti, un ulteriore incentivo per la pratica sportiva, l'inaugurazione nell'ambito delle iniziative del mese di iniziative di sport in piazza. Ma sentiamo l'assessore allo sport Simone Cereserra. Noi fortunatamente siamo riusciti a accedere a questo bando, siamo riusciti a vincere questo bando ed oggi siamo qui ad inaugurare una palestra all'aperto, quindi il progetto si chiama Sport nei parchi, proprio destinato a tutti, per abbattere quelle che sono anche sia le barriere economiche, ma anche per incentivare quello che è la pratica sportiva all'interno di un polmone verde di San Donà come questo. Tra l'altro siamo in una zona appunto popolosa della città e oggi ci sono anche all'inaugurazione una serie di dimostrazioni proprio dell'uso che poi potranno fare gli sportivi di quest'area. Il tutto si inserisce all'interno di quel mese di sport in piazza che è già iniziato da alcune settimane ma che proseguirà fino a metà giugno. Come sta andando l'iniziativa? L'iniziativa sta andando molto bene, nonostante purtroppo il meteo non ci aiuti come tutti stiamo vedendo, però è un'iniziativa che appunto va a incentivare quello che è lo sport, è molto partecipata e questo ci rende anche orgogliosi. Ecco, questo è un progetto che guarda anche al futuro. Oggi all'inaugurazione ci sono anche il sindaco di Quarto d'Altino, Claudio Grosso, l'assessore allo sport di Musile, Claudio Pivetta, e c'è un motivo ben preciso perché noi guardiamo, noi inteso come tutto il territorio, al 2025. Perché? Assolutamente, noi per il 2025 siamo stati nominati come European Community of Sport, quindi all'interno del progetto ACES, che è un progetto europeo di promozione dello sport, ci siamo uniti con altri due comuni appunto che è Quarto d'Altino e Musile di Piave e il nostro territorio in questo modo viene riconosciuto per l'eccellenza sportiva che offre e dà appunto anche a tutti i cittadini. Stefano Camporese, referente Regione Veneto Sport e Salute. Il Comune di San Donà ha partecipato a questo bando Sport e Salute nel 2021. Si stanno inaugurando tante di queste palestre nella nostra regione e anche in tutta Italia. L'importanza allora di queste strutture all'aperto? Allora, Sport nei parchi è uno dei bandi che la società governativa ha emesso ancora nel 2021 che è stato rifinanziato 2023-2024. Palestre a cielo aperto che permettono a tutte le fasce di età di fare dell'attività fisica inclusiva in quanto alcune strutture sono proprio per l'inclusività anche fisica e strutture per tutte le età. Ogni macchina, ogni attrezzatura è dotata di un QR code dove si richiama a un sito dove possono essere visti le tipologie di esercizi che dopo vanno adattati logicamente alle capacità delle persone. Però non solo attività fisica ma anche attività di socialità perché logicamente queste palestre a cielo aperto sono date a tutti quelli che vogliono venirsi, per cui possono essere gli anziani, i meno anziani, i più giovani, i meno giovani. Per cui incontri di generazioni, ampliare le relazioni per scambiarsi anche delle esperienze di vita e magari per creare anche nuove amicizie.